Saluti a tutti e benvenuti a Tovi Unou, questa trasmissione artista su canale 172. Su questo programma voglio conoscere meglio su questi artisti della terra nostra che hanno rappresentato sul mondo del suo canto e dei soni. Oggi siamo venuti in Baronia, in Irgoli, proprio per questionare, per attoviare uno dei più importanti suonatori di organetto della Sardegna. Dottore Chessa sa raccontare questa storia cosa sua, ma questa storia dei sonus di tutta la Sardegna. Andiamo un pari ad un sua. Dunque, noi c'è Dottore, ecco qua. Sta porta aperta, dunque posso entrare. Ciao, io torno a Domodua. Benvenuti tu, eia. Grazie. E tanto andiamo a ragionare questa storia tua e onde andiamo. Eia. Beh, Dottore, questo apposento, iniziando su teste, sul regno cosa tua, ci vuoi tutto il sonetto, lo organetto, Ma no, questo è un look, come ti hanno detto, di sonos e di strumenti, ma su pruso che verte metta sopra l'organetto e la fisarmonica, visto che io sono attore di questo. Nessuno è stato strumento. Sì. Devo questionare tanti volte, sono fatti dei gusti, ma questa è l'apposento dei ricordi tu, perché a noi sono vieni tutte le fotografie, che contano questa storia lunga della carriera cosa tua. Questa andiamo sulla rappresentanza dei strumenti che stiamo dividendo stasera, è solo una partichetta di tutta la collezione manna che tengo, che la può realizzata che sono anni, che sa passione e mano a mano spendendo anziché di denaro cada volta senza creare problemi di dipendenza. Certo. Sono tipo a grado inizia a ottenere questo risultato che poi è stata a realizzare in un museo che sono studiando e pensando di hackere in un momento tutto in un camerone che batte sopra in ocche. Poi dopo un'aia, gli spettatori cosa nostra, che sa dopo che il dottore di Aderu sono andato manna e ci punti in mezzo apposento, se dunque si fa di questo museo, è giusto poi di Aderu su tanti strumenti. Noi sono più, noi che stiamo su immagini che si portano a questa festa di primavera in Baronia, quando tu hai esposto gli strumenti cosa tua, ma è musabiri, ma infatti gestionare un noso e ripresa che ho fatto proprio in suo studio nostro quando sei venuto e ho schizionato di lui, del festival del suo organetto e tutto quanto, e ne ho più tanti di strumenti e io su noi pure questo che punti esposto su noi in questo luogo di Domodua. Ma questa cosa che mi piace a fare è a cominciare a tornare a Guaguagoa con sa memoria, per pensare a quando ha cominciato tu. Dottore Chessa, sono importanti suonatori di organetto e fisarmonica che abbiamo in Sardegna. È fedele mio, adesso 59. E dunque, come hai cominciato tu e quando hai cominciato? Io ho cominciato poco, in un organetto che il babbo mio ha comprato per strimpellare qualche cosa che sono amico. Mi fanno qualche tasserino, come si usa e si usa a Galo, in magazzino dai a Santicca, che hai appassionato, io siete capreteri più che altro, però anche a qualsiasi tipo di travallo, di sa campana, lavoro so duro di questo tempo, però tiene sempre questa passione di organetto. Questo organetto in Sardegna è sempre spiagato su dottore, su pastore, su muratore, a tutto canto. Su tipo su sono aggradati e aggradata tuttora a metà gente per chi non è del suo settore, ecco, incanta tutto. E questo strumento dessa vesta? Sì, io che te buon umore, certo. per che non è festa. Pure che non è festa. E tanto, vabbè, siete comprato un organetto
E su pure autodidatta, strimpellare gai su che poteva senza tecnologia come te scomodo, tutto questo supporto musicale e digitale che bisogna, che azzuana a uno scente a imparare, tanto tutto gai a udicra, ma veramente manco in televisione, quindi questa trasmissione di musica sarda e nella radio, qualche cos'è da Cagliari in dell'iata, ogni tanto. E tanto Radio Sardegna, intanto. Sì. Ancora Sardegna Canta non ci viene. E questo organito che teneva babà, lo poneva super su mobile, in domo. Qua bene. No, vedi super su mobile, ma con custodia teneva, diti per a chiatta di sopramobile puro, oltre che. E tanto io ponevo la cadira a fura, ponevo la cadira, lo piccavo e provavo gai, anche denuda. Quando intendevo la moto sua che tornante, e che lo tornava allo suo, no? Per i suoi genitori stanno un pizzino che piccato un strumento in mano, la cultura nostra, noi ti normale, quindi lo poter guastare, ti poter rugare, lo poter guastare, non lo devi spiegare. Invece scomodo, come su mondo scambiato, bisogna stare in scuola, abbiamo il mastro, su chi impara a spizzino. E usa storia di questo pure, questo tu hai imparato tante scienze che poi sono da su sonetto, proprio grazie a suo lavoro che hai fatto tu, imparando i suoni e conosci questo strumento e tutto. Sicuramente, forse è un momento storico mio, essendo nascito sul 99, sanno che sei nascito tu, a parte in tempo a intendere il mastro ormano di questo strumento, tipo Mondo Vercellino, Tonino Masala, Francesco Banda e altri vari mano a mano. E a suo stesso tempo la generazione nuova, quindi mi sta andando bene, sono venuto proprio in un momento importante della musica sarda e questo mi ha azzulato per come popolarità, che in un momento di bello, sono stato fortunato in questo senso. Beh, la fortuna si nasce in quest'epoca andava bene, però tu sei riesci a fare un'altra cosa in proso. Dunque a ponni sono snoso, donai scandi bene il ritmo del suo ballo, e dunque a ponni sa professionalità che tu hai portato. E dunque da tutto questo è stato importante, di importo umano poi questa carriera cosa tua. E infatti tu subito sei diventato, sei stato riconosciuto come un grande suonatore, dunque sei un grande personaggio, e iniziando fianco al gruppo folclorico che ti circanta, no? Questa è la carriera, questa attività. Sì, ma per questa spiazza importante di una certa zona della Sardegna. Puoi fare ballare la gente. Puoi ballare la gente. E caso sono attore e ti pruso namo si potete definire pruso importante. Sì, un suonatore che veniva per suonare questa spiazza e poi suonare che sul gruppo spuro e ti pruso legittimo. Ecco. In questo senso, è un valore diverso di uno che ha imparato a suonare e poi ha alzato a parco in un certo gruppo o altro. Questo di suonare questa spiazza è stata per me in Sardegna come andare a un'università, che poi con vedere diverso, un modo di ballare diverso, chi tiene un gallo con l'ito da me, ha imparato a conoscere il sardo e a conoscere la cultura nostra, della vita mia e come mi è servito un meta questo, come andare a una scuola naturale. Certo. Infatti lui ha fatto una regione con il suo strumento e tutto, in questo senso che hai studiato, sa fisica del suo suono, avevi come hai fatto questo strumento, ti sei fatto personalizzare il suo strumento che suona tu, attento relata con la fabbrica Castagnari, che fa il suono su commenti di narasta tu, dunque è tutto uno sviluppo che nasce in questo anno e ha fatto in modo che podia da essi sa sonata del dottore Chessa, questa sonata che subito conosciamo tutto e infatti poi me da giovane anche cominciavo a imparare a suonare questo strumento proprio grazie a sarti cosa tua. Certo, per il corso ha invitato me da giovane a cruciare questo strumento e a diventare metas bravos o che andata come in Sardegna tantissimo bravos che veste la maniera per di apprendimento pronta e
ognuno si ne può servire, ripeto, che bisogna fare scuola civica e altri strumenti che ti permettono di ascoltare e di avere virtuosismo e annuntas a sonos che si chiamano sempre. Ecco, ma tu tenias a aperto una scuola cosa tua o esistienti si diventa uno ogni tanti che tu son parasta in questa scuola civica, come ti è che trasferisci? Allora, secondo me in Sardegna una parte dei praticanti di questi strumenti, di questo organismo, ha imparato intendendomi sul disco, intendendomi sulla festa. Poi un'altra parte queste cose che venite a scuola. Io sono stato uno dei primi in Sardegna a realizzare una scuola civica. Sono stato convocato dal comune di Nugoro anno fa e ho fatto in Nugoro belle pure di anni di insegnamento. Tengo 2 classi e questa è stata una delle prime scuole in Sardegna civica. Corso organizzato da chi ha qualche associazione, ma certo. Roba minuta, la scuola di Nugoro è diventata una cosa manna. E come da l'anno passato sono docente in una scuola nuova che hanno fatto in Siniscola, di tutto sul territorio, che comprende chi vidas, Siniscola, Posada, Torpello, ed è tutta baronia, no, solo questa parte del territorio. E da quando besteri sul comune dei Vitti che ha diritto a questo progetto. Questa è una cosa che collego alla vita quotidiana, all'insegnamento puro. Certo. Però ecco, tu hai fatto una carriera e un naude in Portumanno, voi sei su suonatori più importanti, poi sa questo suono, questo strumento, poi accompagnare il gruppo, poi fai suonare i sprazzi, poi suonare in sprazzi, se fai ballare i sargenti, ma pure poi partecipazioni a grandi manifestazioni in tutto il mondo, potevo dire. Poi tu sei questo su suonatori che più di tutto i altri attendono questa relata con il Festival de World Music e dunque sei entrato in un meccanismo che ti permette di suonare non solo in Sardegna ma potevo dire in tutto il mondo e conosci tanti suonatori in tutto il mondo. Ha fatto in questo periodo di storia sarda a conoscere gli studiosi di queste cose che mi hanno valorizzato. Io la chiedo che mi piace e basta. Invece man mano questa cosa è diventata una professione vera e propria che ha ricevuto inviti in tutta Europa, in varie maniere, o può accompagnare il gruppo del ballo, o può partecipare a rassegne specifiche sulla armonica, organito, fisarmonica, bandoneon, oppure altri incontri importanti in Italia e in Europa, in due zone e ascoltano. Invece in Sardegna sono e ballano. Certo. È un altro modo di presentare. E questo mi ha arricchito di tante cose, di conoscenze, sempre di pruso. Devo appunto possibilità di incontrare tanti musicisti di diversi generi musicali, ma sempre nell'ambito della world music, e mi era di gusto su questioni pure di organittisti importanti nazionali. Tutto quando si questiona del dottore Chessa, Nanta che è uno dei suonatori più importanti del suo mondo. Cioè, questa tecnica cosa tua, non c'è questa fortuna sul ritmo del ballo nostro, ma questa tecnica che usa tu, è una tecnica che in tutto il mondo casta con un'attenzione particolare. Vabbè. Questo strumento è diffuso in tutto il luogo, si suona in ogni luogo, però come tu suona dottore Chessa, a tu non ti spantauso. Tu uscisi di questa considerazione che come magari una generazione nuova che suonando benissimo, che sta allungando cose belle fortunatamente in questo momento che questo si spantaina quando mi intendiano, che magari non avevano inteso mai a Monte Vercellino, mischino, che adesso sono andati pescati sul territorio in cui giro di Viddas, questa generazione mia invece poi tenero che è stata fortunata in questo senso, che ha tutto questo movimento di world music in Europa, certo. E chi è attento a queste sonorità mi ha direttamente ricattato e apprezzato, e quindi
in cui è nascito Dottore Chessa, pur per in cui. È nascito Dottore Chessa fuori da Sardegna, esatto, come snaudui, non hanno dentro questa possibilità di si può andare via questo circuito e forse si può andare a suonare fuori da Sardegna, ma in circoli, nei sardus, che appunto i Megraus, in tutto il mondo, che si usa a me, si usa ancora, però questo circuito che era in studi è un circuito invece proprio interessante, poi canto tocca da sa musica, sa world music che narra un oso. Dunque, Dottore Chessa, infatti, mi pare 2 anni oggi, proprio questa carriera cosa tua, posso importo che stentio due dei sonai fuori da Sardegna, ma non come un nau, scetti nei circoli dei sardus, ma in teatro, in festival, e ha fatto conoscere su sono di Sardegna in sorganitto, poi certo. Sono in Sardegna, in sa tradizione, esti launeddas, esti tenores, punti tutto altri strumenti, ma sonetto ormai c'è più di 100 anni in sa terra nostra, dunque si può dire che è uno strumento che accompagna la musica popolare e prima di tutto è uno strumento che si suona con una tecnica che è tutta nostra, si suona in Sardegna, no? Sorganitto. Teniamo questa maniera di suonare che nos caratterizza il mondo. Questo lo devo narrare, sia sul ritmo del sorballo, sia sul modo di usare su ode. Sì, questa vibrazione che va usato, questo tremolio ritmico, no? Questo incastro tra effetto del mantice e tastiera che ha questa musica geniosa, magica, come si può narrare. Ecco, però ben data la spura cultura c'è sul mondo. No, assolutamente. Chi usano l'organetto in maniera straordinaria. Ma noi accanto a tutti, i Paesi Baschi, in Nord Europa, in Nord Europa. Diffondi in tutto il mondo questo A proposito dei Paesi Baschi, in cui pure sono stato ospite di Kepa Junquera, un grande suonatore di questo tipo di musica basca, a parte scuola per l'organizzato sardo in IE, e come ho canno in questa rassegna che ha in Arseghelle in Catalogna, questa è la quinta o la sesta edizione che partecipo, e mi tendono come tenuto d'uomo in IE. A volte mi pongono per separare, dottore, io tendo penso all'umutimus questo della Siberia, lo conosco, oppure questo italiano della Basilicata, lo conosco, ma mi tengono come un'isola. Certo. Questo è molto importante sul lato umano che si instaura, chissà, sempre per gruppo del sorganitto. Certo, per merito del sorganitto. No, ma una gruppa bella, Dobbiamo andare proprio gusto, poi visto che lui ha fatto tutte queste cose in tutto il mondo, noi della fondazione Parodi, 2 anni oggi mi pare. Forse il terzo anno. O forse 3 anni, non mi da ricordo più, per questo tempo bola, quando ormai noi siamo già 60 anni, e dunque questo tempo bola, ma te ho donato proprio su premio Andrea Parodi, Salvo d'Oro, su premio Andrea Parodi, che mi donato una volta a una persona che tu conosci bene, che vede Bernardo Ortà Jacob, direttore del Museo di Parigi, Museo dell'Homme di Parigi, e poi tanti altri grandi personaggi in questo 10 anni, 12 di manifestazioni e 10 di premio Albo d'Oro, e dunque è un stento questo piacere in mano di donare questo premio, ed è una bolla fai dire ai spettatori nostri questo momento della cerimonia e questa sonata che hai fatto tu in Sardegna, che è una sonata troppo bella, da ascoltare su Paco Compagno.
Dunque, tornaus a domu de dottore Chessa in questo luogo, in questa domu manna che ha organizzato per noi, ma a noi saberitari teni talmente tanti sonettos e fisarmonicas che forse non ci più sono di due sponni e come a Wissu in modo per preparare questo aposento proprio dedicato a questo museo. E ho fatto bene come i spettatori hanno tentato possibilità di castiare e di ascoltare su premio al Bodore Andrea Padovani. Ma tu sei maestro del folklore e tenti un mera riconoscimento. Il primo riconoscimento che ha potuto per questo operato mio, del sonatore, interessamento a interesse alla cultura sarda, in questo caso della vita mea, del suo ballo, del suo costume, del suo suono, la potente in numero, mi hanno dato questo insignito in questo titolo di maestro di folklore, che per me è una piccola laurea, namusu, che mi ha fatto piacere, mi ha dato per animo a sicchire in questo campo. Poi un altro riconoscimento bello e tutto me l'ha dato questa fondazione Sardegna in Sassari, che non hanno che non ha separano persone particolari che sul campo del sport, della cultura, della musica, in cui pure potete un riconoscimento speciale per me, ma su chi conta te, su chi tu esamina la gente d'onzi dia, questo sono piccolo straguardo della vita, che ha che ne piacere, però è questa missione, questo tipo di professione, che è alimentata da ogni dia, la gente, il suo comportamento, la serietà, l'onestà, della musica pura, oltre che della persona. Ma infatti una delle cose che Antipozio apprezzai tutto, scuso che vivinti in questo mondo della musica popolare sarda, della tradizione cosa nostra, è proprio questa professionalità. Noi scelti su talento, che tu ideni, sempre dentro, ma questo talento impari a questa grande professionalità e serietà. Questa è una cosa che ha fatto nascere su personaggio dottore Chessa. Poi da dottore Chessa hanno andato a suonare sempre attento e prova da suo strumento, e prova da suo microfono, e prova di scuola. È una grande cosa. 11 anni Santifisio mi briasa, arrivo prima a provare. È vero. Su prima e tutto. Su prima e tutto. È vero, questa gusta esti scetti dei grandi. Serietà di in cada cosa, se no non andas nei due, non si arriva nei due. Ti devi poter andare a vendere tutto qualche volta, però piccati sul sicuro, sul rispetto del sacro, speri in cussu, si batte un orario di rispettare.
organizzare, e infatti, curso anche per la musica. Sì, Curso ma anche per la infatti musica. chi tiene una vita lunga in questo campo dell'arte e della musica, da tenere proprio poi, non scende voi te bravo a suonare, ma voi è bravo a gestire bene le relazioni con tutti e prima di tutto la professionalità. Questa è una cosa che ammira a tutti. Un'altra cosa importante di questa carriera, cosa tua, e poi c'è il gruppo, a me mi piace a questionare di Tricanneti, che forse uno dei gruppi più importanti che ha tenuto su Sardegna, adesso è nasce su 70, 74 mi pare, e tu sei già 40 anni che sei di voi. Sì. Una cosa che mi fa piacere a far uscire gli spettatori nostri è questa registrazione che ha tenuto lui, una registrazione discografica che ha tenuto un successo quando ancora il disco si vendianta, poi quanti anni è che si produce questo disco? Mi pare che stia aperto sul conto, penso mi pare su 96. 96, dunque sono già 20 anni. Sì, buono. Ecco, dunque, 20 anni il disco si vendianta di adesso, ancora. Sì. Esistia la industria discografica, narà un noso, esistia anche il negozio del disco, che ora non ci punti più, poi la musica è musica liquida, nanta, no? Nel senso che si vuole scaricare, ma tu non tieni mai su supporto discografico. Invece, dottore, 20 anni oggi ha vincito questo disco che si obbiendi, noi, anzi da ascoltare su Massimo Pinna che monta questa trasmissione, c'è da poni come sottofondo questa sonata cosa tua, mancai poi proprio questa sul ballo della baronia, sul ballo brinco. Ecco, che se non questo disco, mentre nasce poi ti hanno fatto altro, sono passati 20 anni, solo ne ha fatto uno, è un disco bello e tutto, è un disco che ha fatto scuola, poi poi con questo disco 20 anni oggi in tutta la Sardegna, a me era giovane, sono anche imparato proprio a suonare su sonetto ascoltando sul disco cosa tua. Questo disco va bene, più che altro è una raccolta del suono e del ballo della Sardegna. Io andavo a suonare, ha fatto questa raccolta e quando neanche su un altro deve fare qualcosa di diverso, poi dipende da tanto impegno su questa vita, mano a mano mi ho formato la famiglia, la domo, e questo pure che pica tempo su, mano a mano da capire più avanti, l'idea bella ardinda ta qualche cosa bella. C'è sempre tempo. Sì, ha voglia. Poi pensare che vai a mancare una cosa, non scelta discografica ma audiovisiva e tutto, perché lui tiene tante cose. È stato molto importante la collaborazione che ha fatto con il mastro della Ronella Luigi Lai, che siamo muoviti su metà volta si impare in Europa, portiamo spari, mandiamo spari, viaggiamo spari. Quando suoniamo non abbiamo mai provato, però si unisce alla musica desola. Il maestro Mannu è bello a suonare. Sì, poi con Anna Maria Puggiuni su Vrate, su Matteo, abbiamo fatto cose belle, in cassetta di Soro, perché dischi Soro, e poi bisogna ospiti su disco mio, e Gai. Bisogna pensare a fare qualche altra cosa di bello, che sia rappresentativa. A stampare ballo e a Vanvera non mi interessa tanto. Certo. Bene, invece un'altra cosa che mi piace in me, che lui ha fatto, ha fatto nasci, visto che lui ha frequentato tanti festival internazionali, festival di World Music, ha topiato tanti suonatori, tanti musicisti, te vengo a Conca di organizzare in Irgoli su Festival di Sorganito. Quando ancora di questa manifestazione non si scia nulla, non esistia prima di iniziando su un festival tutto dedicato a s'accordeon, dunque a sa fisarmonica, a s'organetto, a questo strumento su aerofono, su narao, su classificato a Icci, che ha punti di importazioni, ma che poi si punti beni relazionati con questa terra nostra di più di 100 anni. E dunque da dottore iniziando a organizzare questo festival del Sorganetto. Ecco, che sono le prime edizioni che ha fatto lui? Questo festival mi è venuto a Conca dell'organizzare
dopo che abbiamo visto Ateros i suoi virus che ho io, appena poi hanno andato in Sardegna in un betotto sono desorganitus a Zoviana. La Zoviana è già che tu non sta prima di tutto. Certo, E insomma, a questo tempo il beste questo confronto bello e queste varianti, tutti in una piazza, tutti in un parco, è stata una bella cosa che abbiamo seguito per tanti anni. Sono suonatori che rappresentano di tutta la Sardegna, tutti i tipi di ballo, sia la fisarmonica, sia organizzato in primis, ma per chi sa la UNEDAS, ha partecipato per le formazioni a canto tenore di beat, teatro, delle ferie, e quindi è stata una esta posso organizzato, però poi tu non hai stata sa gente, e è una esta possa gente. Bene, voi po' tant'anni, potente questo pregeri da presentare. Tu hai presentato metà edizione. Quando è stata la prima? In quali anni? La prima è stata 86. 86. Ah, perché 86 sanno mio è tutto, poi Tadeo il 86 può cominciare. Però io non ti conosco, Gallo. No, ma lui mi ha conosciuto il 87. Poi sanno dopo se veniva in trasmissione, allora, 80 gimbe, io l'avevo proposto a Saproloco che vititando in vita, ha fatto, va bene a fare questo tipo di manifestazione, non rischimo, forse sì, comunque no. Sanno niente, ma ne ha caricato il soso, Saproloco che vitando, e il mese di Triulasa, 2 dies. E ci stare, dunque. Sì, 2 dies stanno. La prima edizione, la prima ardeghe, edizioni in 2 dies. Infatti, le edizioni sono 20 gimbe. Sì. Però la serata sono più di 30, certo. 30 gimbe, belle 40 come te serata di su parco, ecco. Ma è stata una manifestazione questa pure di Importumano, voi antibio forse può sapere volta, suonatori internazionali, musicisti internazionali. Sì. Ma ricordo che ci viene un musicista straordinario, uno scanto di gusto su fianta potevano diadero, su virtuoso, su tanta cosa, di circo, proprio diadero con suo strumento, che è cosa di esa macchiata, di esa bellezza. A vita a questa esta, adesso va bene un artista che certa gente manco la sconosciata, artisti che magari la sera prima ne sarai in vita. Certo. Che sono artisti che hanno, io entro a porta sul sito di Soro e ponene il suo curriculum in solo, tale die concerto a Ergoli, in provincia di Nuoro, capito? Certo. Sono orgoglioso, a porta appare gente che non si può manco vedere, Salvini sono gente che parlano umili e gli spiegano questa cosa per genuina, gente che mi scrive Gallo, gente che diventa da meta, conoscendo per la Sardegna, sono con nostro, a parte sorganito, che sono però mera de gusto su punti contento su poi beniti in noi in Sardegna a Ergoli, ma beniti prima e dopo a questa manifestazione organizzata da Dottore Chessa. Il Dottore Chessa è un uomo in campo internazionale e dunque poi isso è in Portumano, poi tu buoni il suo curriculum e tutto, quanti sono noi. Ma tu però sei contento del fatto che poi dopo questa cosa tua in tutta la Sardegna si fa in questo festival dell'organetto. Come ti da bivisi tu? Poi in uno scanto di gusto hai partecipato tu e tutto, dunque... Sì, tu. È come questa moda di organizzare questa serata di suonatori che incompiano il ballo, si sono contenti di questo tipo di manifestazione, nessuno privata nessuno dell'hacker. Certo. Ma tu ti fai piacere che comincia una tradizione nuova di spettacolo, ti fai piacere o non ti fai piacere? Se attacco a andare su che non mi ha che piacere, faremo tutta la sera, una per le cose spuro che hanno fatto e che altri ha fatto prima, certo. Come te io rispetto a chi è venuto prima di me. In particolare, per esempio, il piccolo sempre come esempio, io a Mondo Bricellino, e io quando venivo a video lo ponevo a suonare sul billutto, un bello parco, gente allegra, una bella amplificazione, un bravo presentatore, puoi spiegare su chi sono, le bevesi, per tutte queste cose, che magari certi artisti adesso nuove levas non tengono, queste attenzioni sono importantissime.
che bisogna, per chi non ha imparato nulla al mondo tecnicamente, io ho imparato metà da isso, ma come teatro, ho detto no, masala, e poi me ne sono mastro tutto, mastro mio. Io ho fatto una trasmissione, tu ti ricordi se volete se venivo fiantadotto più grande suonatore della Sardegna e uso registravo in Prazza, in Sandoso, ci via proprio una struttura enorme che, con telecamere e tutto canto, al Bagiara mi pare, sì. e tu a suonavo con una o due scoppie mi pare, e siccome ti vedo una di queste cose belle, sempre che poniate in evidenza su suonatori e non sul gruppo e tutto, ma sul gruppo serviva questa coppia, può fare bere come su sono tu, diventa la possibilità di trasformare in questa che si riauso etno-coreutica, cioè su ballo sardo. Mi piace da fare bere un passaggio dei gusti, dobbiamo un pari. Dunque, da questa trasmissione da fatta biri poi Taddeo di adesso orgoglioso me di essere organizzato questa trasmissione, si presentava questa trasmissione. E ho fatto tante cose da impari a Nessa Beritari con Dottore Chessa, Milli Bortas, si Biuso, e dopo abbiamo fatto vedere una cosa del gruppo che tu accompagni. Mi piace da pensare di domandare una cosa, tu hai snato, in voce punti me era giovane che sono, questa situazione che vivevo soi, come in testi, ti piace, sei contento che ci siano tanti giovani, picciocchetti, picciocchetti pure, ci punti picciocchetti che sono da sonetto, è una cosa bella in questo momento, cioè come ti sta vivendo questa Sardegna, questa relazione con questo organetto diatonico? No, questo è un momento importante per la Sardegna, la musica, la cultura, chi è accusato da uno strumento è sempre a fin di bene e quindi per la gioventù
abbastanza interessata a una parte, a un modo di si comportare, mentre che bisogna l'evoluzione, oggi la musica viaggia a 300 all'ora, quindi si ascolta a meta, Certo. ripeto, come ti parlavo prima, bisogna sono mastros, io penso che in questo momento in Italia la Sardegna è la che sono più organizzata. Prima in Europa, forse in Spagna ci punti più Non è suonatori, vero. ma forse No, in no, Sardegna perché- canto... No, in Spagna hermana, Paesi in Baschi. Spagna è diffuso l'organizzo perché altri sono Paesi Bascos e la Catalogna, Sì. ma la Sardegna può essere minore, può commettere minore. Ah, sì, no, se, sul rapporto dei gente che bevi di noi e i suonatori che teneus, forse in tutto il mondo non si batte nessuno. Io pure penso che Una volta ho fatto, un po' un anno, mi pare, un canto 5-6 anni, in Aido Maiore, organizzai una manifestazione in memoria dei suonatori, Zizi Barranca. Sì, io sono stato una paio di volte a Sperineo. Io avevo con spanto questa cosa, perché è possibile che ci siano tutti questi suonatori giovani, che avunti rotto nascono in scia meras ascoltando Dottore Chessa, altri ascoltando altri suonatori, ma è stata una cosa bella, poi scirica ci funti giovani, scienze, suonatori che diventare forse si con su tempo, su Diadero Bravo, poi non è una bella cosa, poi da Bolinaga c'è ancora una passione, un amore con Una questa novità tradizione. pure come in Sardegna, sono suonate per le femmine. Prima su suonare un ruolo di sommine. Certo, La femmina suonare qualcuna mi conta mai organizza buca. Sì. Tra companza, vede qualcuna notita che suonate organizza buca, cattando lo scomparani i sarbancarellas, ma se vendiano tanto i sarbancarellas, in strumento vero e proprio, non io cattolo so. certo. E tanto iti diffusa questa moda pure, chi carchi emina, ma proprio emina a suonare in parco, poi ballare, che balla la gente, come te bescomo, prima non biti. E questa già è una novità, e non siamo adeguati a Europa, che in Europa magari le femmine suonano già in Russia, in Germania, in Svizzera, in Francia. Certo, il rapporto è ancora troppo vago. Però intanto la percentuale già è manna. C'è che una picciocchetta o picciocca manna, in modo, sono da pure la uneddas, a medas, punti sonendi su organito, atras a fisarmonica, no, c'è una bella partecipazione, questo è importante. Un'altra cosa, dottore, tu in tutte queste cose, queste attività di cosa tua, te vengo a Conca una volta di organizzare pure, tenendo conto che sei il direttore artistico del suo gruppo de ballo delle tradizioni popolari e dei rigori, te vengo a Conca e fai un gruppo tutto de homminis. E questa è una cosa di avere bella che funziona o meno. Poi iniziando, quando si balla da un prazzo e lui è tutto sonasta, prima non è che ci via queste scansioni come dice oggi, uomo-donna, come ti fanno il gruppo folclorico, ci viene a mancare 5, 6, 7 uomini, o 5, 6, 7 o 10 femmine, che va dante in prazzo e poi si può andare in coppia e tutto quanto. E tu hai fatto nascere il gruppo Gambales, che però anti Castiaumera ha questa spettacolarizzazione del suo ballo, questo è tutto perfetto, spasso fiata perfetto, tutto diventa il Gambales, bello, illustrato bene e tutto quanto. Contami di questa... Niente, questo progetto del gruppo è nascito sempre all'interno del suo gruppo Tradizione Popolare, no? È formato maggiormente da componenti che ballano per chi in costume e che si emina. Questa è stata un'idea mia di companzo che ha monato, ma questa cosa è nostra, è tutto, qui non la carriere, a parte che non spiegate, per poi sul fatto di valorizzare su vestire di billuto, che è importantissimo in questa zona nostra, che ha segnato un'epoca storica molto importante sul modo di tingere su pantaloni, la sport, la zubba, il billuto, su scambale. Molta gente mi conta, ma mai io, qualcuno la può connota non sposata, ma chi si è sposata a Cambalese e la moglie in costume.
Quindi è stato a doppio taglio questo successo. Abbiamo valorizzato il modo di vestire della terra nostra, della gente nostra, Certo. del suo territorio, che è bellissimo. Sono milanese non vesti in gai, manco sì. che lavorano in campagna. Quindi è una cosa che è legata alla cultura nostra, a su bailare, a su suonare, a su ballare. E quindi poi te non per i cussu. Cussu non era nare che il costume non metti in primo piano e venite valorizzato, beh sempre. Questo è dopo il costume è un modo di hackere questa gente di secondario. A noi stiamo tutti pure che lo... Per esempio una die ho domandato a uno zio di Onne, ha detto ma voi sì, no che lo scambare, lo usate, lo srocchindiazzi. No, Toto, si sponiano in quile e poi che la rapida si lo caine. Invece sì no che io al momento gente andando a quile, siamo toguzzi e a cambale. Sì. E poi si chiede si arrivano. E niente, il suballo, chi l'ha nato che si deve ballare per forza che sei emina? Certo. Si balla per chi sei emina. Certo. Ma balla per emina chi emina, omine chi nomine. Questo è un canzo di piazza, di companzo, che ballano Parisi, come intanto sulla televisione si è visto. Si incomincia su ballo, che diventa ballare su un bar e poi, siccome gli uomini si organizzano su ballo proprio un po' di ballare con le femmine, però prima e dopo potevano ballare in pari, 5, 6, 7, 10, come ne ho più tanti, di documentazioni audiovisiva fatta in anni 50, 60. Ho visto fotografie di Pablo Volta, di Rosolo, Mamuiada, e tu vieni su ballo. Viese 15 uomini, una femmina, 3 uomini di nuovo, 2 femmine, 4 uomini, una femmina, tutto dai. Che è bello ballata. Come sicuramente in questi ultimi 30-40 anni la gente, sono giovani, speri, viene sempre sul gruppo folco, che è femmina e uomini, Sardegna canta, e tutto canto, e tanto pensano che se non orgai non è vero, invece si investe. E questa, però questa cosa pure ha lanciato una moda nuova, poi dopo questa formazione del suo gruppo di Gambales si punti formata altri soci di femmine e tutto, solo femmine che ballano su ballo sano. E dunque questo contagio a bordo da un spunto di un gruppo, da una schittata, che si impronta. L'unica cosa è che si castia scetti a parte spettacolari, ma poi si è nato, guarda, che rende per il suo gruppo Gambales di spettacolare che nulla, nel suo senso. Anche di spettacolo sa semplicità. Certo, poi sa perfezioni dei suoi. Tu i primi anni sono tutti uguali, non sono tutti uguali ballando. No, certo. Cada uno tiene il succhetto suo, le pone su piede, però insieme loro viene ordinato, ma sono di una semplicità disarmante. Questa semplicità che ha questo spettacolo. Sei biendi pure, poi tu funti biendi gli spettatori 78, è una delle tanti rappresentazioni che hai fatto e dunque si viene pare. E sti diadero su uno spettacolo poi solo, sapere questa cosa. E poi c'è questa musica cosa tua che è sempre un'altra cosa. Questa musica per vergogna, sul ballo per vergogna. Su cambale, sul modo di hackere, dello vestire, pantalone sport, billutto e bonette, questa è la moda nostra. Non siamo già che noi danzino. Certo. Anzi, siamo a che notare, mica siamo noi non sul gruppo cambale, sono la vita, siamo per i costi, siamo su costume deuresi, siamo su canto tenore, canto sacro, siamo per il ballo. Ecco, su che siamo noi, su che vediamo in questo modo che sul gruppo cambale, ma per chi ha un modo di ballare. Questo non è solo conoscenza a su ballare, non senza illusione di nessun tipo, anzi a volte non muti in un certo loco, o che sta in edda, o che non si anda bene, che sono tutta gente che non ha che ne può professione, sono tutti giovani che studia e che lavora in campagna. Andiamo a andare bene, no, non siamo vissati a andare per forza a fare questa cosa, la chi che andare bene. No, contami il gruppo del ballo che lui accompagna, questo che con temi rapporto di Prusanno, poi itiri ormai 40 anni, ma
altro spuruci. Sì, è stata una bella stagione, varie stagioni, spero che sul gruppo di Azzara. Azzara, un anno su Redentore che hanno fatto anche una specie di competizione, che non è che è una cosa a metà bella, bene, però sì. poi Sabine, noi e tutto, tanto vari gruppi non siamo uniti e abbiamo nato di noi che si preso competizione, arrivare a ballare, ognuno su ballo suo e basta gai. Devo e tutto, ma ricordo che intanto presentavo tant'anni su Redentore e devo e tutto con il gruppo dei Ergori, di Azzara, dei Ittri, di Bolotta, ad esempio, e Murnau su associazioni Caliviada, ente turistico locale, turismo. De Nugoro, non fai bruso questa cosa di questa gara che non si vede da nulla, però fiera interessanti, canto pragia da sul gruppo di Azzara, accompagnato da lui e tutto, poi Tangunisi, fin da quando via Doverto Sanfiteatro ci viene da più di 5.000 persone, se poi se Castieni impari che alcune immagini, può fare commenti, via bello questo luogo, e poi spero che in questa città di Denugoro possano tornare a cominciare a fare questa festa proprio in Guni senza anfiteatro. Proprio un anno che quando viene questa andiamo su gara. Ma certo. Ma mento che ti sento prima eri lì. Sì. E poi sono nato io, su Ballo Brinco. Seconda Azzara. E sono nato io su Ballito, a Samo di Soro. Terzo Ittri Cannedo. E poi sono nato io a Samo di Soro. Sarie dopo, insomma, a Santo Ioanne, tutte queste gruppi che abbiamo su vincitore, andiamo su primo, secondo e terzo, in Nugoro a sesta dei rotelli. Però il suo comitato non si è caricato prima, e è successo poi proprio questo stress siamo su vincitori in Nugoro e poi sesta dei rotelli pure, ma un anno particolare, però poi ho potuto mettere esperienza accompagnando su Silanese, vari gruppi, ho detto Baulado, Sesto, San Gemiliano, pare che su Mastro Luigi Lai. Allora se le gare tutto non si vuole ti contare tutto, però tuttora collaboro con tanto il gruppo, mi mutini mano a mano che ha bisogno, oltre sul gruppo mio del Goli, Ittri che lutano sempre su Mattesi. Ittri, fate ubiri Ittri in Sant'Effisi, in Piazza su Grammo, o Ittri, mo bisognata a rascioverare in massimo, può fare biri tui con sul gruppo dei Ittri, forse sì, a Ittri e tutto, poi in Castello vado sempre sul ballo cantao e in Gunis invece in Ittri, possa festa, Ittri folk festa, vadesi pure su ballo a passo, vadesi su questa danza e tutto quanto. E dunque io spago pago gusto e poi ho raso a regionare in pari, noi a Domodua.
Dunque, dottore, tante occasioni di musica, tante occasioni di ballo, una cosa mi piace dire, ma qual è questa musica che ascolta tu? Chi ne ascolta? Questa musica del dottore Chessa, quali è? Quando tu sei tranquillo, un domo e non sei provvendi, tu sei sempre provvendi, sempre. Però quando non provi, quali musica ascolta? A me mi piace mettere la fisarmonica francese. Ah, questa musetta. Sì. Bello. Io sicuramente, Ma c'è un fisarmonicista che ti piace di più dei altri? ma No. più o meno quando sono di un certo livello sono mi aggradano e boh, questa musica è, io ascolto metà, io quando sono in macchina preferisco viaggiare solo che mi ascolto su come mi pare a me. A volte autostop non che più mai, ma per i giochi in altra gente o non dal luogo a radio, può ascoltare una, me la ascolto solo certe cose. Poi sono collezionista per le riviste francesi, che vedono questi strumenti, batta per in questa dispensa scuola, questi strumenti, lezioni che tu hai dai cui impari a studiare per solo, colleziono dischi. Però mi piace per esempio musica moderna, ascolto gai, tanto ho conosciuto metà artisti, hanno suonato su Matessi Parco, metà artisti importanti per la musica classica, per esempio in Spagna l'ultima volta vedi questo siciliano che è un campione del mondo, ma Savine, che frates, Parisi, io un altro genere musicale, spettacolare, che sa fisarmonica, però Certo, certo. ma Savine poi, che non fai damo su voi, faremo queste cose. Certo. Tu, la fisarmonica, mi pare che la cosa che preferisci tu è questa a buttoni, se dunque Sì, la cromatica. la cromatica, sì, sì. Poi si sciopera questa. Allora, io ho cominciato a strimpellare questa fisarmonica sistema pianoforte, auricragai. Sì. Tanto un anno ho parlato con Riccardo Tesi nelle Marche, grande da un festival, siamo andati a visitare la bottega dei Castagnari, no? E poi ho visto la fisarmonica buttonese e mi era pure ordinato una. Era Tenzogallo, Sonata e tutto quanto. E in cosa poi ho studiato la musica, la teoria musicale, da autodidatta sempre. Io sono autodidatta, io non sono andata a scuola. E ogni tanto sono qualche cosa di desardo, per esempio che su gruppi itri sono la Lugodoresa, sono chissà cromatica. Sì, sì, è poi. Però tengo strumento adatto a suonare per altri generi musicali, tipo su musette francese, tengo vari strumenti speciali per questa cosa che me la sono per i pommene qualche volta o che un amico. Dunque, è questa musica, questa preferenza che tieni tu, questa fisarmonica. Invece si può, i organettos, tu hai preferenza per Castagnari. In questo momento però prima sono strumenti che chiamano prima Paolo Soprani o qualche altra marca tipo Fico Seco, gli strumenti bellissimi sono retando e come certe fabbriche hanno tancato o si sono troppo plastificate, invece chissà ditta Castagnari hanno manteso e hanno studiato per cosa nuova sopra gli strumenti che lo sono weekend al massimo livello. E poi ti fanno sempre gli strumenti personalizzati sì, per tu. Sì, per me, ma per i altri suonatori, sono poetas di questa materia, di questa sono artigiano importante dell'Italia. Ma è nato una die, questo però riferito alla fisarmonica in generale, Massimo Castagnari, pochamente ti vendita organizzato questa fisarmonica in Italia e in Europa. Un momento in quale anno, dopo la macchina, la vettura, in secondo luogo, la fisarmonica, come in Italia, produita e vendita. E lo strumento è praticato e popolare, insomma. No, dottore, se usare bene a Serrai questa nostra regionata, ma te mi voglio domandare, tu quando hai mandato dei dischi e tutto quanto, no, ma io questa famiglia, come è questa famiglia tua? Quanto figlio stendi, conta si va come hai ci una fotografia, insomma, una cosa. Allora, Musere Mestre dei Urtueri.
Virginia. Virginia. Loco di Vinuvono, è bella campana e quant'altro. Teniamo 3 spezzineddas, questi femmina, abbiamo sposato a mamma mia, che è nata femmina, poi ben Nicoletta, abbiamo sposato a mamma Virginia, e poi ben Manuela. Dunque, la femmina tiene 14 anni, Nicoletta ne tiene 3 e Manuela 10. Nessuna di esse sono Nì. Nì. Allora, la più avanzata secondo me è Nicoletta, ma mischinetta, io non lo sa, non la sforzo. Anche una piaghe di soro, Gisona non mi ha che piaghe, però la lascio libera di separare su chi chiede, a ballare ballano tutte strese, su ballo brinco. Bene. Questo pure è una cosa importante che visiata, non che si campa di cusso, però No, certo, a volte questo pure ha che parte della famiglia e si schide queste cose. No, un'altra cosa, quali è questo progetto su tempo venidori? Ita tenis in programma, in modo tu, da noi, ai prossimi mesi, anni? Ma intanto sul prossimo obiettivo è realizzare sul museo in Bidda. Questo museo è una cosa a bene, che ha da essere posto in contatto, in comunicazione, perché tutto sul museo di questo tipo di cosa dell'Europa e del mondo, poi lo contatto sono facili, e poi può anche il momento di cultura, organizzare parallelamente a questo luogo, abbiamo bisogno di questo strumento, in tutte le versioni, per eventi eventualmente musicali e tutto canto. Poi mi sono interessato da tanti anni a Goi per la manutenzione del strumento, ho imparato la accordatura, che è una cosa complicata pure, e mi sono sempre perfezionando in questo campo pure che mi piace metà amico, sono attore di tutto il giardino, viene a mi cliccare, tutto mi ipotesi anche questo, accordare questo, o modificare questa cosa, oppure mi è rotto l'organito, è stato crepato, come si può fare? Io che la nocche, ho già detto che mi protegge, Lo sacconza. insomma, troviamo una soluzione sempre su cada cosa. No, e sul festival? Sul festival che hai firmato. E quando tornerai a cominciare? Non riesco. Non riesci. Non lo so. Vabbè, insomma, serrai questo a Tobiu, questa regionata che ho fatto, devo mi domandare a Massimo De Vonni, de trasmetti tu in su festival, in uno dei festival che hai fatto, devo registrato talmente tanti, che non uscivo di Euso a scioperai, ma di sicuro c'è adesso una bella cosa, ci si è ricordato su un pari, Domenico Americano, tu Euso, tutte le feste che ho fatto in noi, in Irgoli, in pari. Devo dare grazie a Dottore Chessa, per me si convidava ad Omusua, per me si fatto conoscere un po' sul mondo cosa sua, dei sonus, dei amici, dei gruppi, della famiglia, insomma, tutte queste cose belle che isso ci contai. Grazie, dottore. Mi ha fatto piacere. A Trusano, sai? Io andiamo a fare carattere, andare tutto in una sera non me la chimo, non cosa da narrare, a me cosa da narrare, bella, può anche sconoscere per la gente, oltre che può anche cultura, può narrare scultura. Bene. E con vosaltros, amico mio, se volesi, gira che bene, pensi sempre in suo canale 172, abbiamo a trovare un altro amico artista e abbiamo a regionare in pari, esibito sempre a 9 ore di America.